e ti rileggo cuore mio all'improvviso e scopro ancora palpiti ormai sopiti cancellati dal tempo senza compagnia lacrime negate dalla ragione che ha voluto avere ragione e forse troppo tardi adesso per continuare a sperare ti pensavo stamattina appena sveglia in partenza senza spazio né tempo senza luogo in quella parte della vita che non pensa che non decide tu ci sei sempre come un rifugio di nostalgia incancellabile desiderato il segreto come un peccato contro la vita ma che mi salva la vita